nonna auguri ciammi come stai bene nonna accomodati vieni vieni ah nonna siediti qua siediti qua madonna ma da quanto tempo che non ci vediamo sono passati anni ti vedo quasi più giovane anche tu stai bene che mi dici di bene la fidanzata la sto cercando il lavoro l'università che mi dici e quando ti laureo quando mi laureo io non so nemmeno se riesco a pagare le tasse in tempo tasse sempre più alte aumentano sempre e tante che mi sono dovuto cercare anche un lavoro e che lavoro poi per quattro soldi e senza uno straccio di contratto non mi ranno manche ferie a natale e quando mi laureo poi non so nemmeno che cosa faccio a capodanno si comunque nonna tutto a posto lo sai come al solito e ma che è successo non ti preoccupare ce l'hai un programma per l'anno nuovo voglio affogare in un mare di ceci legumi capaci di complicità io li credevo pietanze fugaci e invece mi piace facciamo a me